cazzo fatto male? hai fatto male Johnny? sempre con il braccio lì vuoi una mano? ti sei imbizzarrito il cavallo? no, volevo farla voler lì ho volato giù ho voluto fare la voler qua ha volato giù hai volato di più? hai volato giù? hai voleggiato? ho voluto giù ho voluto giù ho voluto giù ho voluto giù beh? cazzo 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 cazzo